Vittorio sei stato nominato e devo cantare Ti fidano a me Allora, fallo per questi ragazzi che così non bevono Allora, Lele tu sei pronto? Ci proviamo, Lascia che io sia La canzone è scelta da Vittorio Zucconi Si, è scelta perchè è molto radiofonica, le parole dicono dobbiamo accorciare le distanze e quindi lo faccio per te per gli ascoltatori Vittorio Zucconi da Washington Vittorio Zucconi da Washington Lascia che io sia il tuo brivido più grande alla grande Vittorio non andare via si accorciamo le distanze delle lunghe attese tra di noi dai zitto io non confuso mai vai braccia sconosciute sconosciute come tue va bene, va bene e fai le scherzi e ridi ti siedi e poi mi escludi vedi, è un'accusa a te mi siedi e tu mi escludi lascia che io sia il tuo brivido più grande ora mai la canto tutta la nomination passiamo la palla questo è un catena di Sant'Antonio agli amici colleghi del giorno da pecora è un'accusa è un'accusa è un'accusa